Con una base d'amore, vai! Mettere una base d'amore! Base l'opo, l'opo, fare l'opo sotto, l'opo 3! Devo so! Buon giudice! Allora, dopo prima l'opo, un blocco, va dai! Dopo prima l'opo! Una canzone che ci siamo ispirati... Signore, tu fai ispirato, perché a te si sta provando! Ci siamo ispirati alle donne, alla festa della donna, a tutti quanti voi! Ci sono tutti qua, abbiamo trovato un pubblico bellissimo, abbiamo guardato le vostre facce... Una canzone che abbiamo scritta, quando l'abbiamo scritta, si sono in mezzo a tutto il... Perché è praticato i quadri, non puoi dicerlo! Bravo! Si sono fatte le apparelle di Michael Cannoppo, le apparelle! E anche voi là dietro, l'abbiamo scritta anche per voi questa canzone, per tutti quanti voi si chiama... Brunzulella! Brunzulella! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.